Dal teatro d'Asparet de Paolo de Paoli, mio papà, nato a Sparet l'11 dicembre 1915 e morto a Saint-Zé, isola del Menago, nella notte del 13-14 de Genare del 2003. Il malassasto monologo satirico veneta, intitolà La velada. Cari sciori, già che tutti me guardè sorpresi e muti, ve vuoi dir come le sta che me son tolto sta invidiabile velada. Già savi che sono dottor e sul rango del mio onore per servire i miei avventuri vago in casa anche a dei sciori. Ma un bel dì, il mi dice un scior, il mi scusa, scior dottor, così sporco, mi non vuoi che il cura mie e miei fioi. Mi capisco la canzon, che il me vuole in veladon, ma a spendere pochi schei vago in ghetto dagli ebrei. Lì che conto i miei interessi, che non è che pochi bessi e che vuoi una veladina. Quei strozzini, già capio cosa insomma vuoi o mi, e in me porta sta velada. Mi che dò una scalumada e la vedo un po' tarmada. Ma par quel non sei che vada, ma guardando ben pulito, vedo sotto un altro dritto. Tutto quanto di un bel raso, la ho il tuo impresia e parlo. E da molto, cosa voglio capare di questa roba, di questa strazza. Trenta schei in tutto quanto, non mi par che sia po' tanto. Trenta schei, che sigo mi, vinticinque ve ne dao, e qua subito ve pago. Tira in mola e in combinà, vintiotto che ne dao, ma le duro che l'ebreo, e se coppa per un scheo. Ecco qua la veladina, non vi par che la sia fina. A me sta la gianca ben, ma dici me, ci metten? Mi me dico gianca il trezza, ma guardala che bellezza. E mi fa un figurone quando giro per Verona. I pitocchi della Brai si fa tre passi in là. Da una banda servo suo, da che l'altra, il me par na pua. Complimenti, il me dice il sior. I me dispetti, sior dottor. Dopo tante riverenze, un pensier mi venga in mente. Che che venga un accidente, che mi son proprio netto, e i meschei è tutti in ghetto. Ma, se con un po' di giudizio, in breve mi rifizio. Perché godo l'opinion della nuova mia invenzione. Per guarir dalle buganze, e torvia tante lagnanze, mi che fa una fattura che le è lunga. Longa, longa ma sicura. Se non venisse mai l'inverno, e lì sta il fuso eterno, le buganze le va a spasso, e mi son tolto sto imbarazzo. Tanto è piasso il mio principio, che qua, il nostro municipio, la riunio la sua smarmaia per donarmi sta medaia. Grazie.